10, vai, freno, freno Andrea, 5, 4, 3, 2, 1, vai, 50 a sinistra, 5, 40, attenzione, ritardo a sinistra, 3, meno, chiude, 100, destra 2, tieni, 2, tieni, in sinistra 4, lunga, 60, sinistra 5, tieni, per destra 3, più, 3, più, 50, sinistra 4, apre, vai, 70, destra 5, lunga, lunga, occhio interno, 5, lunga, lunga, occhio interno, 100, a fine muro, destra 4, tieni, 50, sinistra 5, sudosso, 30, attenzione, dosso, destra 4, meno, 40, destra 5, stai a sinistra, stop, 30, destra 3, sporca, 100, attenzione, destra 3, sporca, chiude su dosso, in destra 6, 60, destra 5, dosso dritto, 100, al bidone, sinistra 6, 80, fine ringhiera, attenzione, sinistra 3, chiude, 3, chiude, 30, dosso dritto, 50, vista, 50, vista, al paletto, sinistra 5, 40, attenzione, stop, sinistra 2, chiude, 2, chiude, 50, sinistra 3, lunga, tieni, subito, destra 2, chiude, tieni, 2, chiude, 30, sinistra 6, stop, attenzione, 20, sinistra 1, sporca, chiude, 100, alla pianta, sinistra 6, 60, dosso, al muro, destra 5, questo annesso, 40, sinistra 5, 120, attenzione, dosso, taglia, destra 4, 50, ritarda, sinistra 3, apre, 50, dosso 20, sinistra 6, e dosso dritto, 50, destra 4, 30, molta attenzione, fermati, fermati, dosso dritto, subito, destra 1, chiude, in sinistra 1, bravo, 50, al birri, sinistra 4, lunga vai, 100, dosso lungo, per sinistra 5, 50, sinistra 6, 100, allo stop, destra 1, chiude, più 2, 30, attenzione, destra 3, tieni, 20, sinistra 2, 70, destra 3, chiude, 30, sinistra 4, taglia, in destra 4, meno, stacca, 20, sinistra 1, 50, taglia, destra 6, in sinistra 6, 50, sinistra 4, tieni, in taglia tutto, destra 4, sporca,